Amici, ben ritrovati, nuova puntata di Eventi del Territorio. Questa sera siamo al Bina di Gaiarine, siamo alla Sagra della Madonna della Salute dal 17 al 24 novembre. Con noi Consuelo Segatto, consigliera del direttivo della Comunità di Festeggiamenti. Ben ritrovata Consuelo, è un piacere averti qui con noi. Raccontaci un attimino come nasce questa sagra. Buonasera a tutti. Allora, questa sagra è una sagra che è nata, diciamo, nella contrada di Via Sacon, dove abbiamo appunto il capitello in onore della Madonna della Salute, e è nata come una festa della contrada, proprio delle persone che ci abitavano, che si riunivano, c'era chi cucinava le trippe, chi portava il vino. È nata semplice così, intorno agli anni 60, 70 così. E successivamente pian pianino è cresciuta finché poi si sono trasferiti in questa parte dove siamo ora. È iniziata come un tendone classico da sagra e adesso è un bel kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highland, lakas ng iyong dating kapag nakikita. Consuelo, mi parlavi proprio di pietanze autunnali. Quali sono i piatti tipici di questa sagra? Allora, i piatti tipici, allora, questa sera che è il venerdì abbiamo proprio una serata tipica della bisata, sarebbe l'anguilla fatta in umido, e poi gli altri piatti tipici sono le trippe, il baccalà, i chiodini, che quest'anno per fortuna abbiamo anche i chiodini, e poi abbiamo le sarde in saor, i bigoli in salsa, gli gnocchi con la zucca, un sacco di piatti più invernali, diciamo. Di man makapag-ML, sa'kin ay ayos lang. Makita ko lang kay TikTok mo, sa'kin ay ayos yon. Kaya Leng, sana ako'y pansinin, wag mo nang sayawin ang tala. Credo che basti guardarsi attorno, è un venerdì sera di novembre con il clima che è quello che è, un salone bellissimo, pieno di gente. La gente ha voglia di far festa, di divertirsi, di riprendere relazioni, di continuare relazioni. Questo è importante e lo fanno in un contesto così dove c'è una squadra dietro che fa veramente un lavoro al di là della qualità, ma c'è un gruppo affiatatissimo di persone che lavorano, che mettono il loro tempo a disposizione della comunità in occasione della festa della Madonna della Salute, che tra l'altro poi domenica inaugureremo anche un capitello che già esiste, ma ci abbiamo messo noi come comune dei lavori, abbiamo fatto dei lavori di contorno al capitello proprio perché è importante mantenere e dare la possibilità di mantenere sempre vive le tradizioni del nostro paese. Highland, lakas ng iyong dating, kapag nakikita ka ako ay napapraning, bawat hiling mo na pampagiging. Per fortuna questo paese è piccolino, ma abbiamo tanti volontari che partecipano sempre, dai più piccoli, più grandi, di tutte le età, che continuano sempre a venire, e quindi questo ci aiuta tutti quanti. Infatti noi del direttivo li ringraziamo sempre tutti, abbiamo fatto anche la cena poco tempo fa e eravamo in tanti, insomma è sempre piacevole. Gaiarine è un paese bellissimo, un paese fatto da gente bella, da gente che ha voglia di divertirsi, e soprattutto all'interno del territorio comunale ci sono veramente delle belle cose, a iniziare dal Maglio a Francenigo, mi viene in mente uno per tutti, abbiamo la Livenza, abbiamo la Ralt, abbiamo una serie di cose belle che merita visitare Gaiarine. Signora, noi la ringraziamo nuovamente e le auguriamo un buon lavoro. Grazie a lei e buonasera, buona visione a tutti. Grazie. Allora, noi a gennaio organizziamo la cena del mus, è una cena a prenotazione, un menù fisso dove appunto la pietanza principale è il mus, cioè lo spettaccino di asino, e che faremo le ultimi 2 sabati di gennaio. E poi a giugno abbiamo la nostra tradizionale sagra delle teghe, che quella dura 2 settimane, le ultime 2 settimane di giugno, e quella più grande ovviamente con E quindi diamo appuntamento a tutti i telespettatori, certo, sia per la sagra del bus ma anche per la sagra delle teghe. Sì. Consuelo, che dire? Intanto grazie dell'invito che ci hai dato, adesso andiamo a fare un giro in cucina perché i profumini arrivano fin qua e bisogna andare a controllare. Sì, grazie ancora e noi ci vediamo alla prossima puntata.